Madonna, madre, che caldo. Non se ne può più. Quando è che tornano i miei bei 18 gradi? Non posso farcela veramente. Sì, toccami il pancino. Te lo posso anche lasciar fare. Con questo caldo non sono incapace di intendere e di volere. Non sono più io. Non sono più il puma. Non sono più me stessa. Sono proprio distrutta da questa vita. Grazie. Oh, bene, proprio con violenza, madre, con violenza. Perché ti afferro per bene? Sì, sì, ecco. Oh, madonnina santa, che goduria. Proprio l'estasi, l'estasi proprio. Sì, lo so che dobbiamo tagliare le unghie. Non c'ho voglia, va bene? Va bene. Ora non mi stressare perché fa caldo. Già non ne ho voglia di questa vita. In più ci manchi te che mi vuoi rompere le palle con ste unghie. Ecco, ora mi hai fatto arrabbiare. Adesso ti devo staccare tutte le dita perché, madonna santa, che nervoso. Ma signore, mi dovete proprio far arrabbiare voi due, veramente. Cioè, mi raccappo pazza che ti stacco le mani, veramente. Ti faccio sanguinare tutto il sangue che c'hai. Mi state sulle palle quando fate così. Mi dovete lasciare storie perché io sono stanca. C'ho caldo, c'ho più peli di voi e anche di te. Oh, mamma mia. Adesso mi devo lecchiare perché mi hai toccato tutte. Mi fa schifo. Madonna santa, non mi sopporto più veramente. Io me ne vallo a questa casa. Trasloco, basta. Ciao.